tutti ragazzi, io sono Mel, c'è Andrea Cobra, torno a sorriso. Questa intro quanto è difficile da dire veloce. E oggi siamo qui per fare... stasera siamo qui per fare un altro slime. Però non con le perline, stavolta con i mini elasticini questi qua, tutti colorati. Infatti il mio slime sarà bianco, con i brillantini blu e basta. Vi dico le robe perché con la roba che faccio io, insomma come lo faccio io, si fa un po' meglio. Allora, più velocemente, qua dentro mettete la colla, il glitter, il colorante, mischiate, poi iniziate a mettere 3 gocce alla volta per colorare. E in questo caso, visto che io l'acido borico l'ho finito, oppure anche voi se ce l'avete l'acido borico, potete usare anche questo. Prendete tipo il bicarbonato, mettete un poco di bicarbonato sullo slime, mescolate e inizierà subito ad addensarsi. Ok, direi di incominciare. Allora, prima di tutto questa ciotola ha problemi. È sollevata. Perché? Vabbè dai, andiamo a mettere la nostra colla vinilica. Infatti si vede che è sollevata. Angolazione molto meglio, così vedete tutto. Ne ho messa parecchia perché voglio fare tanto slime. Ora aggiungo i glitter. Li ho finiti per questo slime i glitter, ragazzi. Vabbè, pazienza, vabbè, non mi si vede la faccia, ma non mi importa. Oddio, quanti glitter stavano cascando su per il tavolo. Ok, allora mischia. Ed è blu, anche se non abbiamo messo il colorante, per via di troppi glitter. Ok, ora andiamo ad aggiungere goccine di acido borico. Ok, ora che ho aggiunto goccine di slime, si è un poco addensato perché è ancora molto liquido, molto appiccicoso, con il bicarbonato mettete un poco di bicarbonato, per esempio così. Upla. Ed ora mischiamo. Eccoci arrivati con il nostro slime, bellissimo, super gildi, credo che si dica così, e nonostante non abbia messo colore si è colorato di un azzurrino davvero chiaro. Ok, là dentro c'è Barbara e con questo slime bellissimo, tra l'altro, che quando si spezza perdono brillantini. Da quanti ne ho messi? Aspetta che asciugo un po' il piano di lavoro perché è pieno di acido borico. Sorry. È che il tavolino ha una gamba che traballa e mi spiace davvero tanto che sia caduto, perché dovrò metterci un pezzo di foglio, perché davvero traballa è una cosa epica, perché poi cadono tutte le robe barbare. Dove è andato lo slime? Per terra. Ok, ed ora aggiungiamo un poco di elastici vediamo i colori che ci sono: blu, verde, rosa, arancione. Beh, io ne prendo un poco a caso.
anche voi gli slime che volete che io faccia e poi prendo il materiale e ve li faccio. È troppo bello il rumore che fanno gli elastici. Non si vedono, ma gli elastici, troppo bello, che si rompono, che figo. Su slime lo adoro. Ah. E vai dentro la ciotola. E non è un epic fail, questo è davvero bellissimo. Fermati. Ok. Quanto è andato lontano? Ok, via l'asciugamano, via lo slime e bye bye. Che rime.